Dunque, buongiorno e benvenuti a Cividale per l'ultima giornata del 10° Congresso Nazionale di Archeologia Medievale. Non siamo in museo, avrei voluto accogliervi in museo, ma temevo che i numeri fossero ingestibili per la nostra sala e quindi ho preferito questo spazio, così potete vedere uno spazio in più di Cividale, che è una bellissima città, e anche qui il posto dove ci troviamo è un convento duecentesco dell'ordine francescano che è annesso alla chiesa di San Francesco e dà sul fiume Natisone, così per contestualizzarci archeologicamente. Si dice che la Domus Agonis di cui parla Paolo Diacono fosse proprio in questi luoghi, quindi insomma è un posto sicuramente molto, molto bello. Prima di cominciare vi faccio così richiamo un po' il programma di oggi. Allora, innanzitutto oggi affrontiamo l'ultima sessione, poi appunto andiamo a presentare il moderatore di oggi. La sessione sarà fino all'ora di pranzo. Quindi la parte degli interventi prima del coffee break, poi il coffee break, poi la tavola rotonda e il pranzo. Nel pomeriggio ci sposteremo in giro per la città a vedere i siti museali, quelli di nostro maggiore interesse, quindi il Museo Archeologico Nazionale, il Tempietto Longobardo, il Museo Cristiano e il Tesoro del Duomo. Cerchiamo di fare una visita che ci lasci un po' di spazio, anche di riposo nel pomeriggio, in modo che possiamo poi, per chi vorrà, spostarci in museo alle ore 18 per la serata che abbiamo, una serata molto più leggera che ci farà, diciamo, sempre sulla base dell'archeologia, ma ci farà approdare a suggestioni e atmosfere più letterarie, ci rilassa un po' alle ore 18. E poi per chi è venuto in pullman alle ore 20 potrà riprendere il mezzo per tornare in albergo a Udine. Bene, detto questo, io inviterei intanto l'assessore Angela Zappulla a portarci il suo saluto. Grazie intanto di essere venuta. Vieni pure qui. Siediti, grazie. Non ho la voce così forte. Buongiorno a tutti, buongiorno e benvenuti a Cividale. Sono davvero orgogliosa oggi, a nome di tutta l'amministrazione comunale di Cividale, di darvi il benvenuto. Ho ascoltato il programma della giornata e devo dire che è una sessione interessante e avervi qui per noi è un momento unico, nel senso che voi sapete che Cividale del Friuli ha un patrimonio artistico che ci ha permesso di diventare bene dell'umanità, e i vostri studi, le vostre ricerche, il confronto e le relazioni sono per noi amministratori locali la nostra guida e il nostro impegno. Devo dire che in questi anni ho avuto modo di approfondire le mie conoscenze, i miei studi e di fare le scelte relative ai beni che amministriamo in una squadra fortissima, rappresentata naturalmente prima di tutto dall'Università di Udine, dalla dottoressa Borzacconi che è qui con me, la ringrazio. Noi qui a Cividale riteniamo che sia fondamentale lavorare insieme e confrontarci. Come tutti sapete abbiamo questa immensa eredità di cui siamo consapevoli. Oggi la vostra visita vi porterà in giro per la città, ma in particolare ad ammirare questo splendido gioiello di architettura alto medievale che è il Tempietto Longobardo. E ammirandolo si capisce che il periodo che voi studiate e indagate è sicuramente stato un periodo complesso della storia, sia dal punto di vista artistico ma anche dal punto di vista culturale e religioso, e quindi non è mai abbastanza per noi che ci confrontiamo con la necessità di far sì che questi beni diventino di nuovo vivi, che siano soprattutto fruibili dai turisti. Certo, per gli studiosi e gli studenti forse è più facile comprenderli, ma chi viene qui per visitare la città deve poterli comprendere, deve poterli vivere e ricordare. Quindi non mi dilungo ulteriormente perché so che le ore sono importanti e gli studi che voi fate
sono sicuramente numerosi, ho letto il programma ed è ricco, vi auguro davvero che questa giornata sia interessante, sono certa che il pomeriggio sarà indimenticabile e grazie ancora una volta all'Università di Udine e a Angela Borzacconi per aver voluto includere Cividale in questo momento che riguarda la nostra storia importantissima. Grazie a tutti e buona giornata. Bene, e quindi entriamo nell'ultima sezione di questo intenso programma del 10° congresso Sami con un tema che Simonetta Minguzzi ed io abbiamo pensato proprio per dare voce alla complessità del nostro lavoro. Un lavoro degli archeologi che è il lavoro delle istituzioni ma anche delle libere professioni, ognuno con la sua professionalità, perché ognuno porta qualcosa di diverso, di nuovo, che poi va intrecciato con le sue criticità e le sue potenzialità. E siccome si parla sempre e molto di valorizzazione, come se tutti dovessimo sempre valorizzare, divulgare e comunicare. Certo, questo è molto importante, però deve essere messo in una filiera e questa filiera è molto più complessa. Prima di comunicare ci sono altri passaggi che vanno approfonditi. E proprio per recuperare argomenti di questa complessità, appunto la professoressa Simonetta Minguzzi ed io abbiamo scelto Mirella Serlorenzi, che è una collega del Ministero e che è impegnata in molti aspetti di questa filiera. Oggi da qualche mese è direttore dell'Istituto Centrale di Archeologia di Roma, però si è spesa moltissimo anche come direttore delle Terme di Caracalla, ha curato l'allestimento del Museo del Ninfeo, che è un museo bellissimo, in cui ha svolto un lavoro eccellente che parte dalla conoscenza, dalla messa in valore, senza dimenticare poi il rapporto con il pubblico, che è, diciamo, il fruitore di tutto questo lavoro, e quindi con uno sviluppo culturale che è quello a cui noi puntiamo. Quindi io ti cederei la parola per il tuo discorso introduttivo, la tua relazione e a tutti buon lavoro e buone giornate cividalesi. Grazie mille per questa introduzione e per le belle parole. Grazie per questa introduzione e per le belle parole. Io inizio immediatamente intanto salutandovi tutti e dicendovi mi sento un po' abbandonata qua su da sola perché state tutti in fondo e quindi diciamo fatemi sentire un po' più vicino a voi se qualcuno si vuole spostare davanti. Allora, ho l'onore oggi di presentare la 7ª sezione del Congresso Sami, quella relativa alla valorizzazione e comunicazione dei dati, che ritengo di estrema importanza. Afferiscono a questa sezione ben 27 contributi che esprimono il grande interesse su questi temi e soprattutto in questi ultimi 20 anni il modificato approccio e l'esigenza da parte degli istituti di ricerca, degli organi del Ministero e non ultimo dagli enti locali, abbiamo sentito le belle parole dell'assessore, di cambiamento della visione e della finalità della ricerca. Prova ne è ulteriormente il moltiplicarsi di molti insegnamenti di archeologia pubblica nei principali atenei italiani. Eppure, c'è un eppure, non si può non riflettere su quali siano ancora le grandi criticità, se proviamo a sollevare lo sguardo, da esperienze puntuali della dimensione di sito, area archeologica, museo o monumento,
ad un panorama regionale / nazionale e dei sistemi di gestione territoriale del nostro patrimonio culturale. È importante sottolineare come impostazione generale che benché le tappe della valorizzazione e comunicazione arrivino solo temporaneamente al termine del lungo processo conoscitivo e dello svolgimento delle ricerche, dovrebbe essere un assioma a livello teorico che la loro progettualità avvenga in concomitanza con quella scientifica, specialmente nei termini di gestione dei contesti che si intende valorizzare. Così come un postulato dovrebbe essere che se le risorse impiegate provengono dallo Stato, dovrebbe essere garantita una finalità pubblica, che non significa necessariamente musealizzare tutto ciò che si trova, visto che non tutto si può conservare e manutenere, ma comunicare in molti altri modi l'esito delle nostre ricerche e mettere a disposizione degli stakeholder dati e documenti, ricostruzione, anche se in forma digitale. Procedure che in maniera virtuosa metterebbero in atto un'economia della cultura con una ricaduta sociale del lavoro nell'ambito della conservazione del patrimonio. Come decidiamo cosa conserviamo alla vista e alla fruizione? Parlo ovviamente delle ricerche archeologiche, di quanto scaturisce appunto dalle nostre ricerche. Per lungo tempo si è creduto che la mera conservazione materiale di ogni evidenza archeologica dal punto di vista della tutela meritasse di essere lasciata fuori terra, generando purtroppo nel tempo una serie di non luoghi che ancora troppo spesso sono presenti nelle nostre città, senza mettere in atto una profonda riflessione su ciò. No, ora non servono, sono per la parte di dopo. In atto una profonda riflessione su ciò che si riesce a mantenere e fruire dal punto di vista della gestione del patrimonio. Temi espressi in maniera chiara e lucida in un saggio che per me è stato illuminante di qualche anni fa, quello di Andreina Ricci, La nuda pietra, e argomenti sui quali appunto non mi dilungo, ma che dovremmo continuare a tener presente in funzione delle trasformazioni territoriali che avanzano vorticosamente in contesti di sviluppo. Troppo poco è stato ancora fatto, benché stiano crescendo casi virtuosi, per andare verso una politica inclusiva e responsabilizzante che veda intorno ad un tavolo gli organi di tutela con quelli della ricerca, con gli enti locali o di gestione ancora, affidando la parte gestionale anche a privati, per una organica pianificazione di questo tipo di attività che dovrebbe sottendere ad una visione almeno regionale del nostro patrimonio culturale, con la messa a sistema di scelte programmatiche, superando l'atavica divisione tra ricerca e tutela, spesso in entrambi i casi in posizione di arroccamento senza ponti di attraversamento. Unire le forze e le risorse è ormai irrinunciabile. Manca ancora una registrazione unitaria della documentazione e sistemi di conoscenza territoriale, relazionali e sintetici, tanto per l'età romana che per quella medievale. Si continuano a produrre, tanto nel Ministero che nelle università, nuovi sistemi di registrazione del dato, magari sempre più prestanti e sofisticati, ma che non vengono messi a sistema e non ci consentono purtroppo di avere dei quadri conoscitivi ampi e completi, i soli che potrebbero orientare politiche serie urbanistiche per la tutela e la qualità delle nostre città e dei territori, mobilitando le straordinarie risorse che emergono dal mondo della ricerca per avere una visione sempre più ampia dal punto di vista scientifico delle trasformazioni diacroniche delle città e dei territori. Il bene culturale, in particolare quello archeologico, dovrebbe essere infatti il punto di partenza su cui incardinare le nuove progettazioni urbanistiche per avere città più vivibili e a misura d'uomo. Ogni giorno nel nostro Paese vengono condotte centinaia di scavi di archeologia preventiva che producono quantità di materiali
che raramente vengono processati se non con imprese eroiche che durano decenni. E qui mi riferisco, pur non volendo fare personalismo, all'esempio del Museo Ninfeo o al Mago, il Museo delle Grandi Opere, per cui riferiva ieri Paul Arthur, ma che sono ancora delle eccezioni. Un altro grande tema: cosa fare dei tanti depositi dei materiali archeologici, anche nel senso della loro valorizzazione, in cui nel corso del tempo le scritte della loro provenienza tendono a cancellarsi, le cassette si rompono, le pile cadono rovinosamente a terra e il materiale diagnostico che sarebbe stato fondamentale alla comprensione dello scavo viene perso irrimediabilmente. Quale documentazione resterà tra qualche decennio di queste indagini non processate e non pubblicate, ma documentate dal punto di vista stratigrafico capillarmente, senza alcuna operazione successiva di sintesi e interpretazione del dato? Credo che a livello metodologico dovremmo ripensare modelli di semplificazione di registrazione dei dati anche di scavo, in modo da garantire l'acquisizione di dati minimi per evitare la cancellazione e la dispersione di contesti fondamentali. A questo quadro non certo roseo si aggiungono infine le ultime riforme, sia nell'ambito del Ministero per la Cultura che in quello dell'Università, che hanno modificato profondamente gli aspetti precedenti con non poche criticità. Da una parte si è voluta dividere la tutela dalla valorizzazione, i musei dal territorio, creando un vulnus che difficilmente sarà recuperato nei prossimi anni. Applicando tale divisione senza una reale differenziazione delle carriere e una specifica formazione. Negli anni 90 si rincorreva il principio verso il quale, dal punto di vista contestuale, andava di creare il legame attraverso i musei e le comunità ai loro territori. La riforma dell'università ha visto ridotti sempre di più i programmi didattici e in maniera particolare le attività destinate alla pratica archeologica, fondamentale per un mestiere come il nostro, generando così nuovi archeologi che si affacciano sul mondo del lavoro senza essere in grado di dominare né le metodologie archeologiche né tantomeno i processi di rielaborazione e interpretazione del dato in chiave storica. Credo pertanto che stiamo vivendo un momento di profonda crisi culturale in ambito archeologico, ravvisando la necessità di tornare a riflettere in senso ampio e generale, rinsaldando le collaborazioni e mettendo in campo ogni possibile sinergia, come dimostrano le esperienze presentate nella maggior parte dei contributi di questa ricca sezione che mi accingo a presentare, per poter invertire questa china discendente molto pericolosa. I contributi presentati in questa sezione, dicevo, ammontano al numero di 27. Volendo fare una distinzione geografica, abbiamo per l'Italia settentrionale 3 contributi, 8 per l'Italia meridionale, 4 per la Sardegna e 12 per l'Italia centrale. Dei 27 contributi presentati, 8 riguardano le attività del Ministero per la Cultura, mentre un contributo riguarda il Parco regionale delle Alpi Apuane e il Comune di Saravezza. Gli argomenti principali, a mio avviso, possono confluire in diverse tematiche. La prima riguarda l'archeologia pubblica dal punto di vista teorico, che vede 4 contributi, la valorizzazione, benessere e welfare, un contributo, il restauro come forma di valorizzazione, 3 contributi, valorizzazione digitale e social media, 7 contributi e infine, sicuramente il più corposo, ricerca, tutela, valorizzazione e comunicazione, buone pratiche, ho voluto lasciare il titolo della sezione, a cui afferiscono 13 contributi. Cominciando dal primo, archeologia pubblica e approcci teorici,
Iniziamo con due contributi di Marco Valenti. Il primo, Archeologia pubblica dall'interno, un ponte vivo tra sapere e amministrazione. A mio modo di vedere, questo contributo riveste un grande interesse perché non è solo scritto da un ordinario di archeologia medievale, ma da una persona che ha messo a disposizione la sua competenza alla comunità, assolvendo il ruolo di assessore alla cultura e al turismo. Marco Valenti pone una domanda all'inizio del suo contributo, che è quella di cosa significa occuparsi di cultura e turismo da un punto di vista politico ed economico. E la sua risposta è che vuol dire valorizzare un patrimonio culturale che rappresenta una forza nel nostro Paese e un elemento chiave per la vita della comunità. La cultura non è solo conoscenza, benessere sociale e coesione, dice Marco Valenti, ma anche un pilastro dell'economia. Uno degli elementi distintivi di questa iniziativa è stata proprio la creazione di un brand culturale che ha valorizzato non solo le risorse archeologiche, ma la tradizione e i paesaggi locali, trasformando Monteriggioni in una destinazione turistica di riferimento. I risultati concreti dopo 5 anni di lavori si possono, tra le altre cose, misurare anche nell'aumento del 15% della permanenza turistica, più 17% degli arrivi e più 10% delle presenze, che quindi hanno confermato il successo delle iniziative culturali messe in atto. Nel secondo contributo Marco Valenti ci parla dell'archeodromo di Poggi Bonzi, esiti e prospettiva di un progetto particolare. L'autore ripercorre il percorso non facile della realizzazione del primo museo open air italiano condotto appunto dall'Università di Siena, un luogo dove si condivide cultura con tutti e dove l'archeologia è diventata un valore aggiunto per l'intera comunità. L'impatto a cui mira è sociale, etico e di economia del turismo culturale. In questo luogo, attraverso una ricostruzione scientifica di altissimo livello, si vuol far vivere ai visitatori una suggestione concreta della vita che lì si svolse nell'Alto Medioevo. Non mi dilungo oltre sul contributo, vista la sua ampia diffusione e conoscenza da parte di questa comunità, anche perché nella tavola rotonda i temi verranno ripresi da Filippo Fineschi. Il contributo successivo è di Salzotti, un'inedita centralità dell'archeologia nell'amministrazione del territorio, intrecci e necessità funzionali per una risposta globale al nuovo ruolo tra ricerca, tutela e archeologia professionale. L'autore mette in risalto l'evoluzione che ha avuto l'archeologia all'interno dei processi di gestione, facendo un piccolo quadro normativo di riferimento e soffermandosi sull'importanza della recente evoluzione che ha avuto l'archeologia preventiva nei processi di costruzione di quadri di riferimento nazionale, quali ad esempio, secondo lui, quelli messi a punto dalla costruzione del Geoportale dell'Archeologia Italiana, il GNA, ad opera dell'Istituto Centrale per l'Archeologia. Il merito è stato certamente quello di far costruire al suo interno alcuni sistemi informativi regionali, quali ad esempio Raptor per l'Italia settentrionale, ArcheoDB per l'Emilia Romagna, Mappa Gismago per la Toscana e il SITAR, il Sistema Informativo Territoriale Archeologico di Roma, il più longevo tra quelli nominati.
Tuttavia, benché siano molti gli sforzi realizzati, rimane ancora la necessità di creare un sistema dell'archeologia italiana, dice l'autore, che riesca a creare una relazione fra archeologia professionale e mondo accademico, creando percorsi formativi che siano di preparazione all'archeologia professionale e sappia produrre una prossima generazione di archeologi in grado di governare questo cambiamento e di muoversi con disinvoltura nel campo dell'archeologia preventiva. Si deve creare, in altre parole, il giusto equilibrio e integrazione tra tutela, pianificazione, valorizzazione e ricerca. Il contributo di Forgione, progetto Amiternum tra archeologia pubblica e welfare culturale, attraversa nella prima parte discorsi più teorici, prendendo spunto dalla Convenzione di Faro, per raccontare le attività messe in atto dall'Università dell'Aquila dopo lunghe ricerche per arrivare alla valorizzazione e comunicazione del sito. Ne riparleremo dopo perché ovviamente è un contributo che entra nella quarta sezione, diciamo, in cui ho diviso i contributi, ma molto interessante è stato lo sforzo messo in atto dall'Università dell'Aquila per l'acquisto dell'area su cui si svolgono le ricerche. La seconda tematica che vede un solo contributo è quello che ho chiamato valorizzazione e benessere. In questa sezione rientra il contributo di Nardini Salzotti, Storie nella storia, archeologia per il benessere, che pone l'accento su un tema fondamentale, quale quello di archeologia e welfare, analizzando l'azione che i musei possono svolgere in questa direzione, a partire proprio dal sistema Musei Toscani per l'Alzheimer. Gli autori descrivono la loro esperienza messa a punto nei musei della Valdelsa in maniera così toccante che da sola basta a definire l'importanza di questo mestiere. Rinvio le emozioni che mi ha suscitato la lettura del contributo alle parole di Alessandra Nardini, che a breve potrà presentare in maniera più corretta questa importante esperienza. Voglio solo dire che questo è uno degli interventi che ho trovato più coinvolgente e toccante e non posso che ringraziare gli autori per il loro impegno non semplice che conducono ogni giorno con la comunità dei malati. Il tema successivo riguarda invece il restauro come forma di valorizzazione. Di grande interesse il contributo di Franchini, Corrado, Rotondo, Delia, Caprino, che anche in questo caso sentiremo nella tavola rotonda, progettare dal basso il cantiere partecipato del Castello di Ginosa Taranto tra tutela e valorizzazione. I colleghi del Ministero per la Cultura sono stati in grado di mettere in atto un grande lavoro di ricerca finalizzato al restauro del Castello di Ginosa, coinvolgendo in questo lavoro tutta la comunità, un esempio di archeologia pubblica partecipata che ha come tema la tutela e la conservazione dei beni. Il Castello di Ginosa è attualmente oggetto di una serie di interventi di messa in sicurezza e restauro e valorizzazione. Attualmente sono stati eseguiti lo scavo archeologico in 3 ambienti e indagini geognostiche per comprendere la vulnerabilità sismica. La fragilità della conservazione del castello ha reso necessario uno studio diagnostico approfondito
e sollecitato da una riflessione su come il restauro dell'emergenza monumentale potesse stimolare il recupero e la rivitalizzazione dell'intero settore urbano. Si è aperto un confronto con la comunità attraverso un percorso partecipativo indirizzato al coinvolgimento di tutti gli attori locali potenzialmente gravitanti intorno all'uso del castello, nell'ottica della costruzione di un programma conservativo e gestionale compatibile con il valore storico del bene. Dagli incontri sono scaturite scelte progettuali flessibili sotto il profilo funzionale, in grado di trasformarsi e innovarsi per rispondere alle istanze di cambiamento del territorio. Il riconoscimento di valore al pianoro del castello come luogo della memoria urbana. Le iniziative sono state orientate alla riconquista sociale dei luoghi e del valore a essi associato da parte della comunità. Il primo atto, l'inaugurazione dei cantieri di restauro, avvenuto il 14 ottobre del 23, no, ho solo quella d'immagine, con l'accensione dell'installazione luminosa dell'architetto Vincenzo D'Alba, che oggi campeggia all'ingresso del castello. È stata preceduta da una simbolica passeggiata processionale che dalla città, al contrario, ha riportato la comunità verso i luoghi ormai dimenticati fino a solcare la soglia per una completa riconquista dei luoghi della propria memoria. Un altro bel contributo, quello di Belcastro, fotografia archeologica e archeologia della fotografia, Alfredo D'Andrade, il restauro dei monumenti medievali nell'Italia postunitaria. Un tipo diciamo di contributo che ho inserito nella parte del restauro, benché appunto parli di storia del restauro, partendo da una figura importantissima nel nostro patrimonio culturale, che è quella di Camillo Boito, che è stato il primo precursore della metodologia del restauro moderno correttamente realizzato, che ha arginato le modalità del restauro di contraffazione, come lo chiamava lui, che veniva messo in atto nei monumenti alla fine dell'Ottocento, per scrivere le prime linee che poi saranno confluite nella Carta del Restauro di Publio di molti anni successiva. Camillo Boito ha anche il merito di mettere in evidenza la figura di Alfredo D'Andrade, un architetto che ha operato in Piemonte e che ha utilizzato la fotografia come elemento fondamentale di documentazione per i restauri che ha compiuto non solo in Piemonte ma anche in Liguria e in altre parti dell'Italia settentrionale. Il contributo di Belcastro ci lascia anche una pianta, sebbene sintetica, di tutta la documentazione d'archivio conservata appunto nei vari luoghi dove l'architetto ha operato. Il terzo contributo che rientra, ecco, questa è un'immagine di un restauro della chiesa di Paragorio e appunto la sua documentazione fotografica. Il terzo contributo, dicevo, che rientra in questa parte tematica è un contributo ulteriormente interessante, che è quello di Arrighetti, Archeosismologia per l'analisi dei centri storici, il progetto Protect e la città di Siena. L'autore presenta un'esperienza, a mio modo di vedere, di grandissimo interesse, messa in atto su alcuni fronti stradali di Siena per una lunghezza superiore ai 100 metri, con lo scopo di individuare tracce di terremoti storici
la cui esistenza si era preventivamente accertata attraverso una capillare analisi d'archivio. I risultati della ricerca sono impressionanti, ma sarà l'autore a breve a raccontarveli. Quello che trovo ulteriormente interessante è il tentativo di creare delle linee guide per una schedatura specifica su appunto l'individuazione dei terremoti storici, che poi ovviamente coincidono anche con la vulnerabilità sismica attuale e che potrebbe essere applicata come metodologia ad altri centri storici italiani. E questo è un esempio invece di analisi di un edificio, la chiesa di Sant'Agostino, che tutti abbiamo visto in altre occasioni. E arriviamo a un ulteriore tema, che è quello della valorizzazione digitale del nostro patrimonio, delle nostre ricerche, e con due contributi specifici sui social media. Allora, il primo contributo è corposo, diciamo, contributo anche proprio per come dire, l'ampiezza dell'orientamento metodologico, è quello di Marazzi, Abate, Frisetti, Irraci, Prodromo, per una rinnovata accessibilità al paesaggio monastico volturnense, l'apporto del progetto Changes alla costruzione di una piattaforma impegnativa open source. Si tratta di un nuovo progetto di digitalizzazione molto sofisticato messo in atto dal gruppo di ricerca guidato da Federico Marazzi, che vuole mettere a punto 40 anni di ricerca che hanno prodotto un volume e una quantità eccezionale di documentazione. Il sito da sempre è stato fertile terreno di sperimentazione di nuove metodologie e si sono inserite in un dibattito sul metodo, promuovendo importanti sviluppi. Basti ricordare l'immediato orientamento circa la necessità di una sistematizzazione relazionale dell'intera banca dati archeologica, la creazione e l'affidamento progressivo di un contenitore spaziale georeferenziato, infine l'apertura al territorio attraverso un approccio multidisciplinare, in qualche modo modernamente accostabile alla cosiddetta archeologia globale. Dal punto di vista delle procedure informatiche messe a punto, la realizzazione di una piattaforma di archiviazione e lettura digitale open source, una piattaforma che ha l'acronimo PALDO, che comprende un repository collegato a diversi percorsi informativi collegati a due banche e a due bacini collettori. Un Geodata Repository riguardante il complesso monumentale di San Vincenzo, destinato a documentare il sito in senso topografico in relazione all'articolazione della sua cultura materiale, e un secondo Geodata corrispondente ad un archivio topografico relazionale riguardante l'orizzonte patrimoniale del monastero e destinato alla registrazione con consultazione e interrelazione dei dati desumibili da schedari modulabili a seconda della natura delle fonti. Infine, di grande interesse riveste la sperimentazione messa a punto in collegamento con l'Università di Roma 3 e con la professoressa Giulia Bordi, che fornisce uno strumento per la riaggregazione e contestualizzazione fisica di gruppi di frammenti di intonaco dipinto originariamente appartenenti all'apparato pittorico della Basilica Maggiore. Lo scopo è quello di fornire strumenti di accelerazione e intensificazione delle attività di riaggregazione di frammenti pittorici
per poter ricostruire anche virtualmente i vari cicli pittorici. Il secondo contributo è quello di Beatrice Luci, Middle Ages Digital, mi sono intrecciata, Digital Epigraphy, un ecosistema digitale per l'archiviazione e disseminazione del patrimonio epigrafico medievale di Roma nell'Alto Medioevo. L'autrice ha realizzato una piattaforma volta a raccogliere il materiale epigrafico dell'epoca medievale che va dal VII al XV secolo di Roma e dell'Alto Lazio. Lo scopo è quello di uniformare e restituire anche a un pubblico non specialistico le informazioni sulle iscrizioni medievali presenti in queste aree geografiche attraverso una scheda che segue gli standard ICCD organizzata su più livelli. La scheda, ove possibile, è sempre stata arricchita da documentazione di corredo, immagini di apparato grafico e, cosa interessante, il calco digitale del testo epigrafico anche restituito. La piattaforma MADE considera la singola iscrizione come un manufatto dotato di una propria materialità e di una specifica ubicazione nel contesto topografico secondo un approccio FAIR e certamente sarà uno strumento di grande utilità per gli studiosi, ma anche per tutti coloro che vogliono trasformare la percezione visuale dell'epigrafia, incomprensibile ai molti, in testi che hanno un significato scritto fondamentale. Passiamo poi invece nella stessa, sottosezione alla digitalizzazione e conservazione del dato archeologico, ma attraverso sperimentazioni virtuali per una maggiore efficacia nella comunicazione del patrimonio. Uno degli interventi molto interessanti è quello di Giorgia Annoscia, Jacopa da Centella, una storia virtuale di vita e salute femminile nel Medioevo tra archeologia e medicina attraverso nuove tecnologie digitali. Il contributo mostra come possa essere realizzato un racconto rilevante dal punto di vista storico, ma soprattutto come si possano creare storie affascinanti e coinvolgenti anche con una parte della disciplina più dura, no? Sembrerebbe asettica, legata al rapporto con le altre scienze, come quella appunto dello studio dei campioni scheletrici individuati a Cencelle nel Basso Medioevo. Un esempio molto ben riuscito dal punto di vista della comunicazione museale, interattiva e partecipativa, che mette al centro la ricerca interdisciplinare. La sperimentazione ha consentito di incentrare l'allestimento museale sul racconto di Jacopa, una donna che doveva avere circa 50 anni al momento della morte, vissuta nella prima metà del XIV secolo. L'acquisizione dei singoli frammenti ossei tramite fotogrammetria ha fatto seguito alla ricostruzione e modellazione digitale dell'intera ossatura per creare una replica virtuale. Il modello digitale scheletrico è stato utilizzato anche per creare una versione olografica interattiva. In tale modo il visitatore diviene oggetto attivo e determinante nella ricostruzione dei diversi significati. Può interagire con le rappresentazioni virtuali di Jacopa, rendendo in tal modo fruibile anche al pubblico non specialistico i materiali antropologici.
Con un software e un sito web dedicato è possibile inoltre avere contenuti aggiuntivi e approfondimenti storici e archeologici sul sito di Cencelle. La sinergia tra spazio museale, fisico e virtuale attraverso diversi linguaggi consente una fruizione più ampia e accessibile non solo del personaggio di cui rimane la parte scheletrica e in più in generale della salute femminile, ma rimarca la stessa interazione tra stili e ambienti di vita, condizione di salute e benessere psicofisico della popolazione contemporanea. Di grande interesse risulta essere il successivo contributo di Emanuele Putti, Archeologia in 3D, sperimentazioni e soluzioni virtuali tra valorizzazione e formazione. Il progetto di ricerca viene avviato nel 2019 e già nel 2020 vengono ad essere sviluppati i primi modelli tridimensionali volti alla ricostruzione delle strutture individuate dallo scavo. Con ormai da lunga tradizione nel gruppo di ricerca senese, il progetto è da sempre stato improntato su un processo di restituzione costante in tempo reale, specialmente per ciò che concerne i modelli 3D delle vestigia del complesso abbaziale. In questo caso la sperimentazione è ulteriormente avanzata facendo ricorso a tecniche di storytelling e reenactment con lo scopo di diffondere esperienze differenti di archeologia pubblica in un unico prodotto. Sono state messe in campo sofisticate tecnologie virtuali per rappresentare tutto il contesto di studio e indagine archeologica che va dai paesaggi che contornavano l'abbazia fino alla possibilità di scavare virtualmente. Un'attività questa particolarmente rilevante, utile soprattutto per la didattica, che consente infatti di poter illustrare il metodo stratigrafico anche in assenza di un contesto materiale. Chiude questa sessione, sottosezione tematica, il lavoro di Stefano Roascio e Francesca Romana Paulillo, nuovi percorsi di valorizzazione multimediali al Parco Archeologico dell'Appia Antica. Un contributo che intende migliorare e aumentare dal punto di vista cognitivo l'accessibilità a alcuni siti della più antica strada romana, l'Appia Antica, e in particolare il contesto del mausoleo di Cecilia Metella e di Santa Maria Nova. La realizzazione del progetto è stata interamente finalizzata con i fondi del parco e è costata una cifra abbastanza bassa, a mio modo di vedere, di 200.000 euro, e ha sviluppato un percorso multimediale tecnologico unitario per la valorizzazione di tutti i monumenti dell'Appia. Non mi soffermo ulteriormente sul contributo, che presto verrà presentato nell'ambito della tavola rotonda che seguirà. Voglio però ricordare un elemento di studio che spesso è abbastanza tralasciato, ma è la diapositiva quella prima. Ovvero la ricostruzione della volumetria di Palazzo Caetani impiantato nel XIV secolo, si sofferma in modo particolare anche sugli arredi che dovevano rendere viva e confortevole la prestigiosa residenza nobiliare voluta dallo stesso Papa Bonifacio VIII. E passiamo ora a due contributi che invece riguardano, eccolo, era questa, i social media. Tutte e due vengono dal gruppo di ricerca dell'Università di Cagliari. Il primo, Giorri Pinna, valorizzazione del patrimonio di età medievale in ambiente museale, aspetti e peculiarità della fruizione attraverso i canali digitali.
In questo contributo gli autori, facendo una disamina del contributo che negli ultimi anni è stato dato da piattaforme quale Facebook, mettono invece in evidenza, scusate che non vorrei aver scambiato i contributi, ho letto il titolo sbagliato, scusate, è quello prima, Demetrio Pinna, l'archeologia medievale italiana su Instagram, quindi stavo parlando di questo, mettono appunto in evidenza come, benché diciamo già dagli anni 90, proprio nel sito di Chiusdino, venne introdotta per la prima volta la comunicazione su Facebook, Instagram, che è entrato soltanto nel 2010, secondo gli autori ha un utilizzo meno corretto, dove in genere vengono trasposti gli stessi contenuti che provengono da Facebook, non quindi esplorando tutte quelle che sono le potenzialità di questo canale social. E concludono che ciò che si evince in ogni caso dall'esame di molti profili è un approccio alla comunicazione social ancora eccessivamente superficiale. L'impostazione conferita alla maggior parte degli account segnala la mancanza di un piano editoriale e di un content strategy da seguire nella condivisione dei contenuti senza un apparente filo conduttore. L'altro contributo analizza invece, anche in questo caso, possibilità mancate in ambiente museale per i musei appunto che espongono oggetti del periodo medievale, in cui praticamente prende ad esempio in particolare come cattiva pratica il Museo dell'Alto Medioevo, in cui invece la digitalizzazione del patrimonio e la sua esposizione su canali digitali potrebbe essere di grande aiuto a queste istituzioni museali. E arriviamo all'ultima parte, quella dei 13 contributi, di cui alcuni entreranno nella tavola rotonda. Sono in ritardo? Cerco di andare più velocemente. Dunque, il primo contributo è Belletti Ozioso Tenerine, dalla ricerca storica al parco preurbano, il caso della Rocca di Corvaglia in Versilia. Lo sentiremo anche nella tavola rotonda, ma ho trovato veramente di grande interesse il progetto messo a punto dal Comune di Saravezza e dall'ente regionale Alpi Apuane, perché mette a punto un esempio replicabile di un percorso virtuoso ed integrato di conservazione e promozione dei beni culturali. In parallelo alle acquisizioni conoscitive storico-archeologiche sono state attivate da subito iniziative promozionali finalizzate alla sensibilizzazione e alla prima e alla fruizione successiva dell'area della Rocca di Corvaglia. Vari sono stati i convegni e gli incontri di formazione e comunicazione sull'idea progettuale, con il coinvolgimento delle soprintendenze, degli attori pubblici e in particolare dei privati che avevano appunto proprietà sul territorio. Il Comune ha quindi attivato un piano regolatore urbanistico con specifici parametri dimensionali, prescrizioni e direttive per la realizzazione di un piano attuativo nel 2016 che ha consentito di raggiungere un accordo attraverso lo strumento della perequazione urbanistica, avendo individuato una società proprietaria della Rupe a Rocca Corvaglia.
La perequazione ha consentito quindi di restituire l'area storico-culturale gratuitamente al Comune e come contropartita è stata conseguita la cessione gratuita di un'area in cui invece la società potrà edificare diversi fabbricati, avendo quindi un ritorno economico e partecipando però al restauro e con soldi propri alla valorizzazione della rocca. Un contributo interessante che ha lo stesso orientamento proprio, che incide fortemente sulla pianificazione territoriale, quindi quell'archeologia pubblica che dicevamo all'inizio, che deve arrivare a tracciare non solo tutti i livelli della filiera conoscitiva, ma possibilmente ad incidere concretamente anche sulle politiche urbanistiche, è il contributo di Sant'Agilla, di Mameli, Pinna, Mattia Sanna Montanelli, un patrimonio culturale medievale e post-medievale invisibile e a rischio. Anche di questo ci parleranno gli autori nella tavola rotonda. È interessante però anche in questo caso notare che loro sono arrivati a monte di un processo man mano sempre crescente di riduzione di quest'area straordinaria, che veramente è fortemente a rischio per lo sviluppo industriale e urbanistico massiccio, unito a rischi idrogeologici. E anche in questo caso l'università si è fatta portatrice di istituire tavoli con il Comune di Cagliari insieme agli altri portatori di interesse, affinché vi fosse un'integrazione degli elementi culturali fondamentali nel progetto di governance lagunare. Ma anche di questo poi lascio la parola agli autori. Sempre il gruppo di Cagliari ha presentato un ulteriore progetto, e questa è una delle riunioni appunto per il progetto di Sant'Agilla, che è il Castello di Barumele ad Ales, un nuovo progetto di indagine e valorizzazione. È un progetto che sta partendo adesso e che gli autori raccontano appunto le attività messe a punto proprio per mettere in atto un progetto di ricerca archeologica e topografica, con un'attenzione particolare però alla valorizzazione del sito e ad un'ottica di archeologia pubblica. Torniamo invece al progetto che aveva accennato. Va più avanti? Ok, però tanto di là non c'è immagine. Ok. No, è andato. Vabbè, lasciamola qua. Comunque il progetto di Amiternum. Un progetto dove sono state condotte, come dicevo prima, 12 campagne di scavo, avviate già dal 2012 e hanno portato alla luce i resti monumentali. Non ci sono diapositive di questo contributo, di quella che con ogni probabilità fu la prima cattedrale della diocesi. Le indagini stratigrafiche e l'analisi di materiali hanno permesso di identificare almeno 14 periodi di attività con strutture che coprono un arco temporale che va dal primo a.C. fino al XIV d.C., appartenenti almeno a 13 edifici. Le indagini hanno inoltre contribuito ad ampliare le conoscenze sulle dinamiche insediative del territorio circostante,
con cui è strettamente connesso, e in particolare sulla storia del capoluogo abruzzese che ne ha ereditato la diocesi e il luogo di centro di potere. Come accennavo prima, l'investimento dell'Ateneo è culminato nell'acquisto dei terreni su cui sorgono le rovine dell'antica cattedrale di Amitermum, nel cuore della città romana, alle porte dell'Aquila, ed è stato realizzato con l'obiettivo di trasformare il sito in un laboratorio multidisciplinare aperto a tutte le anime dell'Ateneo e non solo a quelle dell'area umanistica. Quindi direi veramente un caso virtuoso anche in questo caso, messo a punto da una università. C'è poi il mio contributo, che è quello appunto del Museo Ninfeo, sulla quale faccio scorrere solo le diapositive perché appunto non mi sembra corretto parlare del proprio contributo. Molti di voi lo conoscono e lo hanno visto. Dico soltanto che è stato un duro lavoro di archeologia preventiva durato circa 20 anni, e rispetto a quello che dicevo all'inizio, con una fatica indescrivibile, che è quella di far accettare a chi ha finanziato l'opera il pagamento dello studio dei materiali e delle elaborazioni sintetiche e interpretative. E quindi diciamo, speriamo che anche in questo caso possa servire da esempio per riprodurre in maniera virtuosa questo tipo di esperienza anche per l'archeologia preventiva. Andiamo avanti, queste sono un po' le immagini, se ne mandi avanti tu, e arriviamo invece al contributo di ebanista originale forte, valorizzazione del patrimonio della regione Molise, il risultato di scavi recentissimi del 23-24 nella torre e località San Marco a Pesche. Anche in questo caso il lavoro è partito appunto dallo studio del contesto dei materiali d'archivio e dallo scavo vero e proprio, che ha messo in luce diverse fasi costruttive del castello che sono databili dal XII al XIV secolo. Quello che è interessante è che anche in questo caso vi è un'attenzione alla fruizione dell'area archeologica che ha previsto, diciamo, già con lo scavo in corso, diciamo, un sistema più tradizionale, ma di installazione di pannelli informativi per dare conto della storia dei luoghi e dei risultati delle ricerche. Passiamo poi ad un altro contributo molto interessante, che è quello di Ciminale, Campanile, Longobardi, Princigalli, Bari, San Pietro, la chiesa e il convento, i nuovi dati tra ricerca e valorizzazione. In questo caso veramente si sta portando avanti una grande sfida, perché come vedete la chiesa di San Pietro è conservata per una altezze veramente molto ridotte, e quindi è già prevista successivamente alla fine degli scavi archeologici quella di, per la sua importanza, monumentalizzare l'area proiettando in elevato i perimetri messi in luce dall'indagine archeologica attraverso una riproposizione dell'opera di Edoardo Tressoldi, che vedrà la ricostruzione, lì vedete l'assonometria, ma la prossima vedete c'è anche un'altra immagine, della struttura della chiesa, proprio per dargli diciamo un aspetto anche ricostruttivo, benché appunto realizzato con opere contemporanee. Arriviamo poi dal sud al nord,
e quindi al contributo Borzacconi, Bosco, Pettini, Saccheri o Saccheri, non lo so, la Basilica Paleocristiana di Venzone, un progetto di ricerca e valorizzazione. Un articolo molto interessante che ha visto tutta la filiera dello scavo, dello studio, e diciamo la cosa che è veramente interessante in questo contributo è il rinvenimento, anche questo appunto già pubblicato, sul piano di cantiere di costruzione della chiesa gotica, dei graffiti che riguardavano appunto questo cantiere di costruzione, e quindi praticamente già solo questo potrebbe diventare uno spunto di musealizzazione molto interessante. Il progetto di valorizzazione del Duomo ha voluto diciamo, ricostruire e cercare di mettere in evidenza anche le fasi che dallo scavo erano meno rappresentati, e questo è stato ottenuto anche nella parte della musealizzazione, con un gioco di luci che via via vanno ad illuminare e quindi a rendere manifeste le fasi che hanno lasciato meno fasi tangibili. Il contributo successivo è appunto di Borzacconi, il Palazzo Patriarcale di Civitale, palinsesti archeologici per una narrazione museale. Anche di questo contributo dirò pochissimo, visto che poi sarà presente alla tavola rotonda, ma è molto interessante la rilettura stratigrafica del Palazzo Patriarcale di Cividale che è stata fatta e la conseguente sua musealizzazione. Dice l'autrice, una narrazione non esclusivamente legata agli oggetti, ma anche e soprattutto connessa ai paesaggi urbani attraverso la valorizzazione di palinsesti che ne documentano la straordinaria stratificazione costruttiva. I sotterranei del museo si conservano i resti archeologici del Palazzo dei Patriarchi che, fuggiti da Aquileia, divenuta troppo insicuro dall'VIII secolo, arrivano a Cividale come loro sede primaria. L'edificio collegato alla cattedrale divenne l'espressione del potere di quel principato ecclesiastico destinato a diventare il più grande dell'Europa medievale, e poi come tale dopo penso avremo anche una visita guidata specifica. Arriviamo a penultimo contributo, ma non certo in ordine di importanza, che è quello di Francesca Sogliani, Festivalia, l'archeologia si racconta, un modello di archeologia pubblica per la valorizzazione delle aree interne della Basilicata. Questo contributo vuole affrontare nello specifico, dice l'autrice, l'ambito della comunicazione e valorizzazione del patrimonio archeologico, declinato attraverso gli aspetti più propriamente legati alla crescita e al benessere dei territori e delle comunità. Uno dei presupposti che sustanzia questo approccio è la realizzazione di progetti di valorizzazione attraverso l'archeologia pubblica. Un processo che richiede senza dubbio la collaborazione tra amministrazioni pubbliche, università e comunità per la rigenerazione sociale, culturale ed economica dei luoghi di interesse. E mi sembra che Francesca Sogliani ci sia riuscita in maniera esemplare, mettendo a punto il format Satrianum, che è concepito come una rievocazione e non come un semplice evento in costume, ma come una vera e propria immersione filologica del Medioevo attraverso un racconto che dal cibo al vasellame, alla bottega degli artigiani, al cantiere edilizio, porta i visitatori a toccare con mano la vita quotidiana che qui si svolgeva.
Finisco. No, scusate, altri 2 contributi, mi ero dimenticata. C'è poi dopo i 2 contributi che sempre verranno presentati nella tavola rotonda di Fineschi. L'uno è la didattica all'archeodromo di Poggi Bonsi e l'altro ricostruzione storica come medium comunicativo, un'esperienza di archeologia pubblica sul territorio di Chiusdino. Per il primo in particolare, come dicevamo prima, non occorrono particolari presentazioni, parlo dell'archeodromo. Molto interessante trovo il processo educativo messo in atto in funzione appunto delle scuole e dei ragazzi più giovani. Mentre per quanto riguarda Chiusdino, le serate organizzate, che per un certo qual modo diciamo, ho messo vicino appunto a quelle di Ascoli Satriano, sono voci dal passato, la ricostruzione storica, quando utilizza appunto come strumento la divulgazione, non si limita a trasmettere informazioni, ma crea un punto tra ricerca e pubblico anche attraverso un coinvolgimento emotivo. Chiude questa lunga rassegna di cui mi scuso, ma diciamo, i contributi erano effettivamente moltissimi. Sabrina Pietrobono, archeologia a Villa d'Este, l'ultimo proprio, percorsi di ricerca, tutela e valorizzazione per il sito UNESCO. Questo progetto è molto particolare perché vuole costruire dei percorsi narrativi attraverso quella che sembrerebbe una procedura, diciamo, meno importante, ma che invece è sempre ricca di grandi sorprese, come quella di inventariazione e catalogazione del patrimonio diciamo meno rilevante dal punto di vista dell'importanza degli oggetti, che è stato messo in punto dalla studiosa nel 2022. E vengono evidenziate le fasi minori di vita di questa grandissima residenza e dei suoi giardini, che è appunto Villa d'Este, il cui proprietario, il cardinale Ippolito II d'Este e successivamente Luigi e Alessandro d'Este resero una delle residenze più famose, celebrate e ambite in questo periodo storico. Questo intenso lavoro ha consentito la creazione all'interno del Parco della Villa d'Este di ben 4 percorsi di visita che sottengono appunto ai reperti di scavi romani e medievali, alle collezioni antiche, ai reperti casuali che sono arrivati a Villa d'Este e infine alla collezione Lemmermann per un album di storia di Tivoli. Ho finito, grazie. Allora, grazie. Grazie a Mirella Serlorenzi intanto per aver capito il senso di questa sessione, per aver toccato tanti punti, alcuni dei quali veramente nodali e proprio significativi. E grazie per la sua visione, intanto perché è una visione e che non è a tutti avere visioni, ed è una visione super partes, ed è proprio di chi ha potuto sperimentare tante cose, tutela, valorizzazione e ha potuto metterle assieme. E questo è molto importante, grazie davvero. Grazie. Allora chiamerei Alessandra Nardini, Federico Salzotti, Storie nella storia, archeologia per il benessere. Sì, verde, quel verde. Fai da sola? Fai da sola. Sì, penso. Allora, buongiorno.
intanto ovviamente ringrazio. È acceso il microfono? Sì, non si sente. Ah, ok, pensavo fosse acceso. Intanto appunto grazie all'organizzazione, grazie a Mirella Sellorenzi per averci scelto, ovviamente anche grazie da parte di Federico Salzotti che non è qui, ma che condivide con me ormai un lungo percorso al quale poi ultimamente questi percorsi a cui si è aggiunta recentemente anche Cristina Menghini nel nostro programma di lavoro. E chiedo anche scusa perché leggo, perché non vorrei divagare troppo e quindi voglio rimanere sul tema. Non parte? Ah, ok. Perfetto. Allora, inizio subito con le parole di Giampiero, un uomo di 80 anni, colpito da Alzheimer e con un pesante strato di compromissione cognitiva, che durante una delle nostre attività all'improvviso ha pronunciato una frase molto importante. Lui ha detto: l'anziano andrebbe portato su. A un certo punto si decide che non ha più testa e si lascia da parte, ma invece c'è bisogno di essere riportati nel sociale. E quando noi gli abbiamo chiesto: e ora Giampiero come ti senti? Lui ha risposto: ora mezzo e mezzo, ma poi si ritorna giù. Penso che le parole di Giampiero esprimano molto meglio di quanto potrei fare io il senso dei programmi dei musei dedicati alle persone con decadenza cognitiva e ai loro caregiver, sia familiari che professionali. È un richiamo di responsabilità, alla responsabilità, una necessità di trovare un obiettivo comune nel realizzare una società che valorizzi le diversità e il contributo che ciascuno può dare. In Toscana, questi programmi, con la determinazione dell'Associazione L'Immaginario di Firenze, nel giro di una decina d'anni si sono sistematizzati e diffusi nella rete dei musei toscani per l'Alzheimer. Musei nei quali operatori culturali in squadra con operatori geriatrici, entrambi formati attraverso percorsi specializzati, si sono uniti con l'obiettivo di diventare un punto di riferimento attivo per le nuove politiche culturali, facendosi interprete dei bisogni di coloro che vivono nella malattia. La volontà alla base di queste attività è conservare, molto più spesso purtroppo ricreare, per gli anziani, ovviamente con demenza, e per i loro familiari un rapporto di interscambio, un dialogo interattivo con la società, creare momenti di condivisione che possano riportare nel sociale, proprio come dice Giampiero, che possano restituire un'identità a chi è colpito da una malattia che per sua natura demolisce la persona giorno dopo giorno, cancellando ricordi, relazioni e quindi il proprio vissuto. In questi programmi l'unica regola è l'assenza di regole. Non esiste giusto o sbagliato, non c'è giudizio, nessuno sa più o meno di nessuno. Si dà spazio alla fantasia, alla libertà di espressione e di pensiero. Alla base di tutto il contatto, la partecipazione e le relazioni. Un momento importante, ad esempio, è la convivialità. Sedersi intorno a un tavolo, condividere una colazione o una merenda, serve a prendere confidenza, a mettersi gli uni a fianco all'altro realmente. Storia nella storia, il progetto che abbiamo avviato nel 2018 all'Archeodromo di Poggibonsi e che dal 2023 ha trovato il suo luogo ideale al Museo Archeologico di Monteriggioni a Badia Isola, è parte di questi programmi. Si fonda nell'archeologia, intesa come storia di persone e che come tale si rivela uno strumento potente. Situazioni e oggetti evocativi di costante richiamo alla quotidianità possono diventare stimoli di emozioni, ricordi e narrazioni senza tempo. L'archeologia non è quindi solo lo studio del passato, ma diventa un linguaggio universale che attraversa il tempo e quindi un oggetto antico, apparentemente distante, può diventare un ponte tra epoche, stimolare ricordi personali e far riaffiorare emozioni sopite. Questa capacità di risuonare con la vita di chi partecipa è ciò che rende l'esperienza utile. Quindi anche il nostro ruolo di archeologi cambia. Non si tratta di mostrare cosa si sa, ma di usare conoscenze, scavi e musei per creare scivoli per la mente, quindi abbattendo barriere che isolano le persone con demenza e chi se ne prende cura. Portare una persona fragile al museo non significa trasmettere nozioni, ma saper guardare la realtà con occhi diversi, spesso con gli occhi loro. Questo significa anche riscrivere la storia,
Un fuso può diventare un oggetto per girare la polenta, o la ricostruzione di una donna di XIII secolo, filologicamente corretta, può trasformarsi nella vicina di casa che si era solita aiutare nel preparare grandi cene piene di invitati. Le nostre conoscenze sono quindi solo un punto di partenza, dopodiché l'archeologia si riscrive, diventa qualcos'altro, si trasforma in ciò che i partecipanti desiderano che sia. Si costruiscono di fatto nuovi contenuti del museo. Ogni nostro incontro viene trascritto e diventa un piccolo libretto che viene consegnato a tutti i partecipanti e conservati all'interno del museo, come l'ha definito Marcello, uno dei nostri ospiti, un arricchimento del museo. Nelle fragilità cognitive l'esperienza culturale quindi può fare molto. La cultura è uno strumento efficace nel superare l'isolamento e nell'abbattere lo stigma legato alla disabilità. Le neuroscienze le riconoscono questo ruolo, un ruolo attivo nell'umanizzazione della cura, in un concetto di salute che non è più intesa come assenza di malattia, ma come risultato di un'interazione società-individuo. L'accesso alla cultura, intesa in senso più ampio, può offrire a chiunque l'opportunità di superare l'isolamento, qualunque sia la sua origine, aprendo nuove modalità di relazione con il sociale che rispettino le capacità individuali, anche al di là dei sistemi di comunicazione convenzionali. Questo rende la cultura un elemento fondante della vita umana, capace di mantenere attive funzioni vitali e di promuovere il benessere per tutti. In questo senso il museo può fare bene, può efficacemente concorrere alla salute dell'individuo dando benessere. Perché? Perché il museo non è malattia, non è dolore, non è isolamento, è invece bellezza, scambio, comunità. Al museo si va perché si sta bene, perché si sta vivendo una condizione di normalità, perché non si è oppressi dal dolore, perché ci si veste bene. Si va al museo quando si sta bene, non quando si soffre. La disabilità cognitiva, sia essa determinata dalla malattia mentale, con problematiche spesso pesantissime, sia portata dal deterioramento cognitivo, peraltro quest'ultimo sempre in aumento per un aumento considerevole della nostra aspettativa di vita, rappresenta forse la condizione che più impedisce e penalizza il rapporto con la comunità. Colui che ha una compromissione cognitiva, come esprimono le parole di Giampiero appunto, per più e vari motivi viene escluso, messo da parte o nascosto per vergogna o per protezione da parte dei familiari stessi, che diventano vittime quanto e forse più di loro della malattia. I risultati di queste attività si colgono nelle espressioni e nei gesti dei partecipanti, nelle parole che spesso sono da interpretare ma aprono mondi, dettagli che parlano. I familiari spesso arrivano con il timore di essere giudicati, non sanno cosa aspettarsi, con la paura di inadeguatezza dei loro cari e la pressione di doverli anticipare per evitare frustrazione a loro e a se stessi. Il primo approccio è importante. I nostri incontri, come vi dicevo, iniziano sempre con una bella colazione, tutti insieme, in un clima informale e sereno. E questo serve immediatamente a allentare la tensione, a sentirsi subito in un ambiente che non li giudica, in un ambiente diverso e distante dall'ambito sanitario, ma comunque non neutro, e questo è importante, perché stare in un museo vuol dire riprendere un rapporto stretto con la comunità, vuol dire stare in un contesto vivo e pulsante. I benefici sono evidenti, ancora più significative le parole dei medici e degli operatori sanitari che seguono i pazienti e familiari nel loro quotidiano. Vi faccio solo alcuni riferimenti. Alino, che qui vedete con la figlia, pur avendo una compromissione nell'orientamento nel tempo e nello spazio, pur non consapevole di essere stato in un museo, sapeva di voler tornare in quel posto dove ci sono le cose vecchie. Ne ha parlato con entusiasmo ai figli, alle sorelle, aveva voglia e fretta di tornare e aveva anche paura di non poterlo più fare perché aveva un disturbo gastrico e temeva di non poter andare via. Aveva la percezione di un tempo, e questo è importante, di un appuntamento, aveva uno scopo, un appuntamento verso qualcosa di bello. E la sua esclamazione in un giorno, che ha detto "libertà nel parco", ha urlato a squarciagola al termine del primo incontro, dice molto. Quando la sua vita scorreva serena, il parco era il suo momento di decompressione dalle fatiche della giornata, prima di entrare in casa dove ancora lo aspettava sua moglie, che ora non ha più. Isola, nel mezzo, ha il wandering, cammina senza interruzione, non riesce a controllare il movimento. In residenza questo aspetto si manifesta continuamente. Nei 10 incontri complessivi che ha fatto al museo, Isola si è alzata una sola volta per avvicinarsi a me, come vedete, e per dimostrarmi come si girava il filo nel rocchetto. Mi è venuta vicino, ma si è fermata lì.
Alba in RSA è scontrosa, sempre arrabbiata, resistente al rapporto interpersonale, tratta male tutti. Al museo nei 10 incontri è stata esplosiva, ridanciana, dovevamo contenerla. Ha raccontato, ha inventato, riso, scherzato, ha preso in giro e è sempre stata allo scherzo. Il rapporto con Isola, assente completamente in residenza, nonostante la loro vicinanza stretta, è diventata quasi complicità. Al museo, pur in colloqui completamente sconnessi, hanno mantenuto un rapporto costante anche nella costruzione degli storytelling, hanno immaginato di condividere esperienze quotidiane come appunto quella di aiutare la signora, che era il manichino, a preparare le cene per gli amici. Giampiero, di cui ho già parlato, negli incontri ha tirato fuori molto, si è confidato, ha pianto, si è liberato delle sue paure, si è lasciato andare a pensiero, ha tirato appunto fuori quello che aveva, e a lui è servito molto a livello emotivo. Si è reso conto che lì si faceva qualcosa per loro, per lui. Lo psicologo impegnato nel percorso di supporto agli anziani che vivono in famiglia è rimasto particolarmente colpito dal cambiamento che ha visto nei familiari. Ciò che ha notato è la ripresa di un ruolo che esce da quello della cura, di assistenza, e riappropriarsi del loro spazio affettivo, riprendere il loro ruolo nella famiglia, il riconoscere nuovamente il loro caro, accettare la loro nuova identità che è diversa ma che esiste e con la quale si può convivere. Simonetta, figlia di Caterina, è ormai diventata la sorella di sua madre. Lei non accettava la malattia di sua madre, le ripeteva incessantemente di essere sua figlia, rifiutava gli incontri con il personale medico e sanitario, respingendo di fatto la realtà. Si è avvicinata al museo incredula, anche sospettosa. Dopo la prima mezz'ora era rilassata, partecipava alla conversazione e ha dichiarato con il sorriso di essere la sorella di sua madre. Da quel momento ha seguito 10 incontri nel museo, sempre accompagnata dal marito e talvolta anche dai figli. Questo ha aperto un nuovo dialogo anche con gli psicologi e l'educatrice, ha accettato la malattia di sua madre e soprattutto ha capito che sua madre c'è ancora, non è più la madre di un tempo, ma c'è e riesce a vivere bene, a essere inserita in un contesto altro da casa sua, riesce a entrare in relazione con altre persone in un rapporto sereno e spontaneo. I familiari hanno bisogno di cura, quanto se non più dei malati. Sempre sulla spinta del coordinamento dei musei toscani per l'Alzheimer, siamo entrati a far parte con il museo di programmi specificamente dedicati a progettare incontri per i carer, che sono stati intesi come momenti di confronto, di incontro, ma anche rivolti a condividere con loro il loro punto di vista esterno, con loro il punto di vista esterno di noi operatori, le strategie di comunicazione attivate nei nostri laboratori, a trasmettere loro che c'è un modo per stare insieme anche con la malattia. Anche se tua madre ti vede come tua sorella, se tuo padre ti riconosce appena, anche se tuo marito non sa più che sei sua moglie, e un giorno, al termine di un incontro, stringendoti la mano, può dire: lei è la mia moglie, senza di lei io non ci sarei più. Questi incontri sono diventati un punto fermo delle nostre attività, è stato naturale, dopo aver sentito frasi come è stato come stare a cena con gli amici, un fiasco di vino, chiacchiere, a volte si parla anche di cose importanti e profonde, ma siamo fra amici. Cosa c'è di più bello? Oppure voglio dire che sto bene, ma non come quando si dice come stai, sto bene, no, sto proprio bene. Ora, e una figlia con la madre appena entrata in Alzheimer dice: sto meglio, ho capito che il senso di disorientamento ha preso tutti all'inizio, ma poi ce l'hanno fatta e questo mi dà forza. E allora, cosa manca perché queste attività, mi avvio a concludere, e allora cosa manca perché queste attività possano costituire un'opportunità reale, perché programmi di prescrizione sociale possano diventare una realtà diffusa in Italia, come lo è attualmente in Inghilterra, dove sta rivelando un ritorno veramente efficace sulla società, anche da un punto di vista economico. Quindi una realtà diffusa in Italia, non solo espressione di alcune realtà, come ad esempio nella nostra provincia. Cosa si deve fare perché questi programmi diventano accessibili, facili? Serve un rapporto costruttivo con le amministrazioni, con coloro che possano scrivere protocolli e costruire servizi. Fondamentale è il rapporto con l'ambiente medico e sociosanitario, e ancora molto c'è da fare per farsi conoscere, e l'impegno nostro deve essere quello di farsi conoscere e farsi capire. Per questo scopo sono stati organizzati 2 progetti internazionali con lo scopo di creare protocolli, tradurre in dati misurabili gli effetti delle nostre attività per poter avviare un dialogo con le istituzioni, contribuire al radicamento di un nuovo concetto di salute. Con questo scopo abbiamo inserito il progetto Storia della Storia fra gli obiettivi del programma del
del programma del progetto di eccellenza del nostro Dipartimento, perché anche l'università deve avere un ruolo decisivo, soprattutto nella formazione delle nuove generazioni. Con questo scopo abbiamo organizzato il convegno Scivoli per la Mente il prossimo 26-27 settembre, in cui medici, operatori della cultura, amministratori e caregiver si incontrano e si confrontano. Il giorno successivo il Museo Archeologico di Monteriggioni ospiterà l'Alzheimer Fest come seconda tappa toscana di un lungo viaggio che attraversa l'Italia da nord a sud, per dimostrare che la malattia non deve fermare la vita. Da parte nostra, come operatori culturali, dobbiamo credere nel nostro ruolo e non sentirci mai inadeguati. Dobbiamo essere consapevoli del nostro potenziale e della nostra capacità di aiuto. Grazie per l'attenzione. Grazie. Grazie per questa bella relazione. E grazie soprattutto per quello che fate, grazie perché tuffarsi nelle storie degli altri aiuta a dimenticare le proprie, perché poi la nostra vita è fatta di fragilità, di emozioni e tutto quello che ci fa bene dobbiamo farlo. La cultura ha un ruolo straordinario e questo tipo di disabilità che non sono fisiche, lo vediamo anche nei ragazzi giovani, per questo tipo di problematiche i musei sono essenziali perché permettono a queste persone veramente di fare un viaggio nelle storie e di cercare un po' di trovarsi, sia che si siano anziani sia che siano giovani. Quindi grazie davvero per questa bella esperienza. Allora, invito al tavolo Andrea Righetti, l'archeosismologia, passiamo da un terremoto all'altro, per l'analisi dei centri storici, il progetto Protect e la città di Siena. Posso? Sì. Per il PowerPoint. Sì. Ok. Beh, intanto approfitto per ringraziare gli organizzatori di questo bell'evento e la dottoressa Ser Lorenzi per avermi dato la possibilità di presentare questo progetto. Allora, la presentazione che vado a fare oggi riguarda appunto un progetto che è stato sviluppato dal 2021 al 2023 all'interno del centro storico di Siena, legato a una Marie Curie svolta presso l'École Normale di Parigi in collaborazione come Secondment Institution dall'Università degli Studi di Siena. La mia idea di oggi è quella che ne parlava anche la dottoressa Ser Lorenzo, è quella di lanciare qualche sassolino, nel senso che vi illustrerò il progetto ma per sommi capi, per alcune parti interessanti, nella speranza che qualcuno anche in questo contesto raccolga questo sassolino come già è successo per altri contesti di studio. Allora, due parole sul progetto Protect. Il progetto Protect è un progetto appunto biennale che riguarda il centro storico di Siena ed era basato su quella che era l'analisi dei caratteri costruttivi post-sismici che si potevano leggere nelle architetture del terzo di città, quindi uno dei 3/3 di Siena, a seguito appunto degli eventi sismici. Perché è stato scelto Siena? È stato scelto Siena perché Siena ha un'architettura ben leggibile dal punto di vista archeologico, ha fonti documentarie, fonti scritte di notevole importanza, e poi perché ha una storia sismica, e lo vediamo appunto in basso a sinistra, caratterizzata da numerosi eventi, non troppo distruttivi né troppo lievi, che hanno però causato danni e dissesti sulle architetture e quindi conseguentemente interventi di restauro o specifici a seguito di questi eventi. La prima indagine è stata l'approfondimento di quello che già erano le conoscenze sulla sismologia della città. Siamo partiti dai terremoti più antichi, quindi quelli trecenteschi e inizio 400, però anche parlando con i sismologi che hanno collaborato al progetto è stato visto che essendo tutti mi è sparito, però vedo che continua, essendo tutti terremoti documentati da fonti non coeve rispetto agli eventi, all'interno dell'archivio non sono stati trovati nessun documento che parlava di questi eventi. Perciò ci siamo focalizzati sullo studio del terremoto del 1467, che è un terremoto particolarmente interessante perché ha una serie di fonti che poi vi mostrerò, che però era stato catalogato all'interno del catalogo sismologico del CPT 15 come un terremoto di
medio-bassa energia, ok? Se si vede appunto questo che è stato estrapolato appunto dal CPT, è calcolato come sesto-settimo grado di intensità, quindi diciamo danni lievi agli edifici. Perché era stato catalogato così? Perché dalla ricerca storico-sismologica era stato fatto sul terremoto, le fonti, come potete vedere, erano poche e soprattutto erano poche anche quella che aveva all'evento, ok? Però a fronte di questo, informavano molto poco su quello, questi sono alcuni esempi di fonti, molto poco su quelli che erano i danni causati agli edifici a seguito dell'evento, ok? Caduta di alcuni merli, alcuni crolli di camini, diciamo, ma niente di particolarmente eclatante. Però questo terremoto era anche caratterizzato da una fonte iconografica importantissima, ok? Che è una biccherna che del 1468, insomma, che rappresentava esattamente la città di Siena, come potete vedere, con dei fenomeni, diciamo, con delle tende e degli accampamenti fuori dalla città e con un bel titolo che è Al tempo dei terremoti, ok? Quindi già parlava da sola che qualcosa era successo nel 1467, ok? Una fonte di questo tipo. Quindi siamo andati a analizzare nello specifico quelle che sono le fonti d'archivio e nelle fonti d'archivio abbiamo trovato questa, che è una lira del 1468, che è fondamentalmente una specie di dichiarazione dei redditi, un catasto, ok? Di quella che era la situazione di Siena a un anno dal terremoto, e la situazione di Siena era piuttosto compromessa, molto, adesso vi farò vedere un po' di esempi. La situazione di Siena era molto compromessa e pensate che questa lira era stata fatta 3 anni dopo la precedente lira, ok? Solitamente vengono fatte una volta ogni 10 anni, quindi vuol dire che qualcosa di importante era successo nel contesto per cui si richiedesse un nuovo censimento. Per questo siamo andati appunto a riportare su GIS e su pianta quelli che erano i dati che avevamo elaborato all'interno dell'analisi e abbiamo cercato di suddividere Siena in quelli che erano i popoli che caratterizzavano il contesto di studio nel XV secolo e abbiamo trovato più di 70 edifici che mostravano danni imputabili a terremoti all'interno del contesto di studio e perciò abbiamo creato una mappa, ok? Questi sono vari colori che rappresentano la gravità dei danni nei vari popoli, che rappresentasse appunto quello che era successo nel 1467 a Siena, ok? Le aree più colpite. Guarda caso le aree più colpite in alcuni casi andavano a sommarsi, ok, a collegarsi a quelle che erano le aree più colpite nel 1798. Questa è una mappa, una carta che ha elaborato Marina Gennari durante il suo studio del 1798 e se vedete l'area di Ovile è esattamente, diciamo, l'area più colpita. Probabilmente c'è una vulnerabilità intrinseca, ok, in quest'area soggetta appunto agli eventi in collegamento con gli eventi sismici. Ok, quindi che cosa avevamo? Avevamo da un lato delle fonti sismologiche e dei cataloghi sismologici che ci parlavano di pochi danni e pochi dissesti, dall'altro avevamo invece una lira e la biccherna che invece ci dicevano che c'erano stati terremoti importanti in quell'anno. Cosa abbiamo deciso di fare quindi? Abbiamo deciso di andare ad approfondire, okay, l'analisi sul territorio. Chiaramente ci siamo caratterizzati in una delle aree più colpite dal terremoto, quindi siamo ritornati sul terzo di città così come era da progetto e abbiamo fatto una prima valutazione e una prima cronotipologizzazione, okay, di quelli che erano i presidi post-sismici presenti sulle architetture. Lì appunto le abbiamo catalogate, abbiamo cercato di creare per quanto possibile appunto cronotipologie da questi eventi, partendo da questi elementi e quindi abbiamo detto, bene, abbiamo visto che effettivamente ce ne sono molti di presidi che possono essere imputabili a quel periodo, andiamo ad approfondire ulteriormente l'analisi, cioè andiamo a studiare quel tessuto cittadino che ci può dare informazione, ci può risolvere questi problemi che avevamo dal punto di vista storico. E quindi abbiamo creato quello che può essere, diciamo, un'analisi, come ho definito, a macro, medio e micro scala. Okay? Una macro scala che è quello che abbiamo appena visto, caratterizzata appunto da una lettura generale del contesto di studio e da una ricognizione, una medio scala invece caratterizzata dalla documentazione di aggregati o fronti stradali, con una documentazione digitale, una lettura archeologica, ma senza un approfondimento maggiore, quindi quella che può essere definita una lettura preliminare dei contesti di studio, una microscala invece è una lettura approfondita di singoli complessi architettonici o edifici del centro storico. Sulla medioscala appunto ci siamo caratterizzati su due fronti stradali principali,
che caratterizzavano appunto il centro storico di Siena. Qui vi presento uno dei fronti stradali che caratterizza il testo di città, qui siamo in via Pendola. Qui è stata effettuata una serie di analisi preliminari per valutare l'esterno chiaramente dei fronti stradali, ok? Senza entrare all'interno delle architetture. Qui la prima cosa che è stata fatta è stata una lettura archeologica sul campo, un rilievo digitale, sia fotogrammetrico, terrestre da drone, sia appunto attraverso vari laser scanner, e una serie di restituzioni, okay? Restituzioni che ci hanno permesso di riportare le letture archeologiche su questi fronti, quindi ortofotopiani e letture stratigrafiche conseguenti, e con chiaramente una documentazione, una registrazione di tutti i risultati all'interno di schedature apposite, e una restituzione che caratterizzava anche quelli che erano i principali degradi strutturali che ci interessavano, che erano le deformazioni sugli edifici. Questo è un elevation map, per chi non la conosce, è una mappa che rappresenta fondamentalmente quelle sono le deformazioni, okay, della superficie verticale degli edifici. Le vedete in rosso e in blu, in base chiaramente a se sono diciamo in rilievo oppure in negativo, ok? E vediamo come si manifestano all'interno dell'edificio. Ormai sono, diciamo, un classico, si leggono, diciamo, in tutte questo tipo di analisi. Quello però che ci interessava era, bene, abbiamo tantissimi dati, ma come fare a integrarli fra di loro e come fare a dargli un senso archeologico a questi dati, perché poi noi siamo archeologi, non siamo né architetti né ingegneri. E abbiamo cercato di costruire quella che è la mappa del dissesto stratificato, cioè che cos'è? Significa tradurre tutti i dati che abbiamo sia dal punto di vista archeologico sia dal punto di vista dei degradi, quindi degradi strutturali, quindi deformazione e fessurazione all'interno di un unico elaborato. E questo che vedete a sinistra è quello che solitamente si fa, ok? L'elevation map diventa la base su cui si imposta la stratigrafia, però l'elevation map non ha dei confini specifici e quindi è difficile da relazionare alla stratigrafia perché lavora per aree. Quindi abbiamo deciso di trasformarlo in isoipse, ok? Isoipse con 2 centimetri di gap, cioè di salto, insomma, fra una linea e una curva e l'altra, e credetemi che quello che è venuto fuori è veramente interessante, perché questo, diciamo, sono 3 zoom di questa analisi, e se leggete, diciamo, queste tre zoom dove vedete la stratigrafia in nero, il quadro fessurativo in rosso e le deformazioni in blu, vedete come le deformazioni, anche le deformazioni e non solo le fessurazioni, vanno a integrarsi e vanno a intessere rapporti con la stratigrafia, ok? Alcune vengono tagliate, altre assecondano quelli che sono i processi stratigrafici, e quindi si ha una prima periodizzazione anche di queste, ok? Anche di questi elementi. A questo punto ci siamo concentrati sulla microscala, cioè siamo andati a valutare, da questa prima analisi abbiamo valutato che su queste architetture civili, quindi su questi fronti stradali, c'erano effettivamente dissesti e danni che potevano essere imputati al XV secolo. Chiaramente avevamo un'analisi specifica. Questo l'abbiamo, diciamo, ottenuto dalla cronotipologia che avevamo fatto prima dei presidi postsismici legati ai dissesti, okay, che abbiamo letto sulle architetture. Siamo andati ad analizzare con la microscala complessi architettonici, ci siamo concentrati principalmente sulla chiesa di Sant'Agostino, che è una delle chiese più, diciamo, antiche di Siena, che si imposta sulla chiesa di Sant'Agata e che ha dei paramenti ben leggibili con molti, diciamo, elementi di interesse. Abbiamo fatto quindi un'analisi molto approfondita, sia sull'interno che l'esterno. Sull'interno siamo andati a caratterizzare, purtroppo le murature a vista non ci sono, ma siamo andati a caratterizzare gli elementi architettonici che potevano avere qualche collegamento con i terremoti. Siamo andati a valutare l'inclinazione delle colonne, l'eventuale deformazione degli archi, e la chiesa era in perfetto stato di conservazione, non si era minimamente mossa. Siamo andati ad analizzare le porzioni esterne della chiesa, ok? Quindi una lettura archeologica specifica con il solito elevation map e l'integrazione fra l'elevation map, quindi le deformazioni e le fessurazioni e la lettura stratigrafica, e chiaramente corredata da un'indagine molto specifica di tutte le fonti documentarie, bibliografiche, archivi, iconografiche, per andare a periodizzare le fasi che avevamo individuato, e quindi abbiamo creato, diciamo, una lettura archeologica basata su fasi costruttive che ci permettesse di leggere se nel 400 c'erano state effettivamente dei dissesti, dei danni e delle successive ricostruzioni legate al terremoto. E per il 1400 non abbiamo trovato assolutamente niente, a differenza del 1798, dove invece di danni e di dissesti e di
conseguente ricostruzione ne abbiamo trovate in quantità abbondante. Queste appunto sono alcune letture dell'edificio. Come vedete, grazie alle fonti documentarie abbiamo anche specifiche, diciamo, cronologie di riferimento. A livello metodologico abbiamo avuto una seconda, anche una validazione ulteriore della nostra metodologia, perché 2 mesi dopo che avevamo rilevato e analizzato l'edificio Sant'Agostino, è avvenuto un nuovo terremoto a Siena a febbraio del 2023, quindi abbiamo deciso di riproporre una successiva analisi dell'edificio con un successivo rilievo, e sebbene il terremoto non sia stato forte, non abbia causato grandi danni, credetemi che se a occhio nudo non si vede niente, in realtà questo è quello che è successo a Sant'Agostino a seguito del terremoto 2023. Come vedete, questa è una GIF che mostra lo spostamento, di Sant'Agostino nelle condizioni pre e post sisma. Quindi Sant'Agostino si è spostata, e questo a noi ci interessa giusto da archeologi. Quello che ci interessa di più è che Sant'Agostino si è spostata, ma si è spostata seguendo delle linee che hanno avuto una grossa interazione con la stratigrafia del monumento. Cioè il monumento è andato a interagire, la stratigrafia del monumento è andata a interagire col progresso della deformazione dell'edificio. Quindi la componente archeologica è una componente estremamente importante nella lettura di questi elementi, quindi nelle valutazioni anche in forma preventiva, di quello che era il problema sismico. Qui è sempre la solita, diciamo, lettura del prospetto, però ci sono 2 linee, se vedete, di deformazione, una rossa e una blu, che rappresentano la blu la condizione pre-sisma e la rossa la condizione post-sisma. Vedete, si sono spostate, ma se vedete per esempio la tamponatura delle finestre o alcune preesistenze, ci sono dei movimenti che vanno perfettamente a integrarsi, a, diciamo, muoversi insieme alla stratigrafia del monumento. Quindi, quale interpretazione per il terremoto del 1467? Abbiamo la Viccherna, abbiamo la Lira e abbiamo i fronti stradali che ci dicono ci sono stati, quindi l'architettura civile, residenziale, che ci dice ci sono stati danni. Abbiamo dall'altro lato le fonti sismologiche e la chiesa di Sant'Agostino, palazzo pubblico, che ci dicono che non ci sono stati danni o comunque danni inesistenti. La nostra idea è che tutti hanno ragione, cioè hanno ragione i sismologi che dicono che il terremoto non è stato forte, abbiamo ragione noi invece diciamo che ha fatto tanti danni. E come fa un terremoto poco forte a fare tanti danni all'interno di un centro cittadino? Quando la vulnerabilità dell'architettura storica è talmente elevata che basta veramente un terremoto di bassa forza, di bassa energia a causare questi danni. Perché lo dico? Perché alla metà del 400 la città di Siena era, diciamo, lo stato di conservazione dell'architettura della città di Siena era particolarmente compromesso, legato anche alla volontà, insomma, dell'eliminazione dei ballatoi e di tutte le parti di Siena che in quel periodo fungevano da veri e propri sistemi di contenimento all'interno dell'architettura, funzionavano quasi da contrafforti dell'architettura. L'eliminazione di questi ballatoi ha causato un indebolimento, guarda caso, esattamente dell'architettura civile, dove si manifestano i maggiori danni, non chiaramente di palazzo pubblico, delle chiese, dove chiaramente non c'era questo tipo di elementi, e quindi questo ha causato, a nostro avviso, alla nostra interpretazione, accolta però per fortuna anche dai sismologi, di quella che è l'evidenza. Che cosa ci dice? Allora, come vi dicevo, ho lanciato qualche sassolino. Spero che qualcuno di voi, insomma, l'abbia colto e ci siano domande, ci siano spunti di riflessione, eccetera. Un sassolino, per legarmi al progetto non solo dal punto di vista tecnico e archeologico, è stato raccolto anche dal Comune di Siena. Il Comune di Siena, grazie a questo progetto, ha deciso di costituire istituzionalmente un comitato per la memoria sismica. Cioè all'interno di uno degli edifici più rappresentativi di Siena, che è il Santa Maria della Scala, è stato costituito un comitato per la memoria sismica, dove sismologi, architetti, ingegneri e geologi e finalmente gli archeologi, perché la validazione della figura professionale dell'archeologo in questo campo, credetemi, non è una cosa, ma molti di voi lo sapranno, non è una cosa semplice, però finalmente gli archeologi sono entrati a far parte direttamente di questo, e per una cosa fondamentale, cioè preservare la memoria sismica nelle comunità, cioè far prendere coscienza alle comunità che sono in un'area soggetta a terremoti,
a futuri terremoti, ok? E che chiaramente devono capire che prima o poi ne avranno appunto a che fare. Se volete maggiori informazioni su, vabbè, questi sono bibliografia, lasciamo perdere, comunque ci sono due pubblicazioni appunto che riguardano il progetto, se no eventualmente questi sono appunto i nostri contatti. Oh certo, sì, quello rosso, vero? Eccoci qua. E diciamo, quello, se vi interessa la parte sugli elevation map, c'è un bellissimo articolo, cioè c'è un articolo sulla bellissima rivista di PCA, che è già uscita, quindi dell'anno scorso, se no chiaramente sono tutte in open access essendo un progetto europeo, quindi potete scaricarle in PDF, se no l'insegna del Giglio c'è Siena ai terremoti, che è un convegno che abbiamo fatto a Siena, o se no questo è l'ultimo uscito di recente, anche questo in open access con Archeopress, e è il progetto, cioè quello che vi ho spiegato adesso, chiaramente molto più nel dettaglio. Grazie. Grazie, bellissimo progetto, molto ben fatto e con grande metodo e poi interdisciplinare e anche molto, molto attuale. Sicuramente ci saranno domande e forse curiosità, ecco, a riguardo, vedo già che... Bene, adesso prendiamoci un caffè e poi continuiamo.